lascia che ti dia un consiglio non puoi avere a cuore nessun altro chiunque altro è un ostacolo hai a cuore ciò che prova un ostacolo sei morta se avessi avuto a cuore qualcuno sarei morta tu hai il talento ma hai l'istinto omicida questo è il dilemma credeva di possedere chiunque ridicolo squilibrato sei licenziato tu perché parli lei mi ha tagliata ma la giustizia poetica è così poetica prendetela non serve fare scenate serve serve davvero vorrei sottolineare che sto facendo tutto questo con i tacchi come ti chiami cruella voglio combinare i guai ci stai io i guai li amo un lato di te è un po' estremo si tesoro ed è divertente ha rubato i miei cani credo che lei debba odiarla l'ha reso me o lei e io scelgo me calma ci sono tante altre cose brutte in arrivo grazie grazie grazie